Assegnare. Assign. Aglio. Garlic. Assoluto. Absolute. Absolute. Academic. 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 Bagaglio. Baggage. Bagaglio. Baggage. Cancro. Cancer. Cancro. Cancer. Danno. Damage. Damage. Efficient. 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 Tassa. Fii. Tassa. Fii. Galleria. Gallery. Galleria. Gallery. Assegnare. Assegnare. Assign. Aglio. Aglio. Garlic. Assoluto. Assoluto. Absolute. Accademico. Accademico. Academic. Bagaglio. Bagaglio. Baggage. Cancro. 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 Cancer. Danno. Danno. Damage. Efficiente. Efficiente. Efficient. Tassa. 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 Fii. Galleria. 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 Gallery. Gallery. Assegnare. Assign. Assegnare. Assign. Aglio. Garlic. Aglio. Garlic. Aglio. Garlic. Assoluto. Absolute. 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 Cancro. Cancro. Cancer. Cancro. Cancer. Cancer. danno damage efficiente efficiente efficient tassa fee tassa fee galleria gallery gallery ideale ideal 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 giustizia justice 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 regno kingdom regno kingdom lavoro labor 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 mantenere maintain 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 pulito neat pulito neat osservare observe osservare observe ritmo pace ritmo pace quantità quantity quantità quantity reagire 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 react ideale ideale ideal giustizia giustizia justice regno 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 lavoro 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 labor mantenere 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 pulito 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 neat guard osservare osservare observare observare ritmo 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 pace quantità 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 quantitate reagire reagire React Ideale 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 Ideal Giustizia Justice Giustizia Justice Regno Kingdom Regno Kingdom Lavoro Labor Lavoro Labor Mantenere Maintain Maintain Pulito Neat Pulito Neat Osservare Observe Osservare Observe Ritmo Pace Ritmo Pace Quantità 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 Quantity Reagire React Reagire React Soddisfare Satisfy Soddisfare Satisfy Rubinetto Tap Rubinetto Tap Unico Unique Unico Unique Valido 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 Mentre Whereas Mentre Whereas Influenzare Affect Influenzare Affect Base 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 Inseguire Chase Inseguire Chase Umido Damp Umido Damp Emergenza Emergency Emergenza Emergency Soddisfare Soddisfare Satisfy Rubinetto Rubinetto Tap Unico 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 Unique Valido Valido Valid Mentre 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 Whereas Influenzare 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 Having Affect base, base. Basis, inseguire, inseguire. Chase, umido, umido. Damp, emergenza, emergenza. Emergency. Soddisfare, satisfy. Soddisfare, satisfy. Rubinetto, tap. Rubinetto, tap. Unico, unique. Unico, unique. Valido, valid. Valido, valid. Mentre, whereas. Mentre, whereas. Influenzare, affect. Influenzare, affect. Base. Basis, base. Basis. Inseguire, chase. Inseguire, chase. Umido. Damp. Umido. Damp. Emergenza. Emergency. Emergenza. Emergency. Agency. Azienda. Firm. Azienda. Firm. Merce. Goods. Merce. Goods. Ignorare. Ignore. Ignorare. Ignore. Conoscenza. Knowledge. Conoscenza. Knowledge. Knowledge. Linguaggio. Language. Linguaggio. Language. Massimo. Maximum. Massimo. Maximum. Necessità. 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 Necessity. Di fronte. Opposite. Di fronte. Opposite. Pannello. Panel. Pannello. Panel. Realistico. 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 Azienda. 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 Firm. Merce. Merce. Goods. Ignorare. Ignorare. Ignore. Conoscenza. Conoscenza. Knowledge. Linguaggio. Linguaggio. Massimo. Maximum. Necessità. Necessity. Di fronte. Opposite. Pannello. Pannello. Panel. Realistico. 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 Azienda. Firm. Azienda. Firm. Merce. Goods. Merce. Goods. Ignorare. Ignore. Ignorare. Ignore. Conoscenza. Knowledge. Conoscenza. Knowledge. Linguaggio. Language. Linguaggio. Language. Massimo. Maximum. Massimo. Maximum. Necessità. Necessity. Necessità. Necessity. Di fronte. Opposite. Di fronte. Opposite. Pannello. Panel. Pannello. Panel. Realistico. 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 Realistic. Sgridare. Scold. Sgridare. Scold. Stuzzicare. Tease. Stuzzicare. Tease. Urgente. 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 Culto. Worship. Culto. Worship. Agricoltura. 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 Comportamento. Behavior. Comportamento. Behavior. Allegro. Chearful. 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 Definito. Definite. Definito. Definite. Emozione. Emotion. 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 Fiamma. Flame. Fiamma. Flame. Fiamma. Flame. Sgridare. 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 Scold. Stuzzicare. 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 Tease. Urgente. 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 Culto. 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 Worship. Agricoltura. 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 comportamento, comportamento behavior, allegro, allegro cheerful, definito, definito definite, emozione, emozione emozione, fiamma, fiamma flame, sgridare, scold sgridare, scold stuzzicare, tease, stuzzicare tease urgente, urgent, urgente urgent culto, worship culto, worship agricoltura agriculture agricoltura agriculture comportamento behavior comportamento behavior allegro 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 cheerful definito definite definito definite emozione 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 fiamma flame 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 governo government governo government urto impact impact limite limit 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 mentale mental mentale mental negativo negative negativo Negative. Opzione. Option. Opzione. Option. Paragrafo. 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 Realtà. Reality. Reality. Cercare. Seek. Cercare. Seek. Teoria. Theory. Teoria. Theory. Governo. Governo. Government. Urto. Urto. Impact. Limite. Limite. Limit. Mentale. Mentale. Mental. Negativo. Negativo. Negative. Opzione. Opzione. Option. Paragrafo. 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 Realtà. Realtà. Reality. Cercare. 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 Seek. Teoria. Teoria. Theory. Governo. Government. Governo. Government. Urto. Impact. Urto. Impact. Limite. Limit. Limite. Limite. Limit. mentale mental mentale mental negativo negative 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 opzione option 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 paragrafo paragraph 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 realtà reality realtà reality cercare seek cercare seek teoria theory teoria theory ferita wound ferita wound stupefacente amazing stupefacente amazing preoccuparsi bother preoccuparsi bother civile civile civil civile civil contentissimo delighted contentissimo delighted abilitare abilitare enable abilitare enable gusto flavor gusto flavor gradual gradual gradually gradual gradually incident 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 collegamento link link collegamento link ferita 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 wound stupefacente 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 amazing preoccuparsi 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 bother civile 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 se vou contentissimo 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 delighted abilitare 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 gusto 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 flavor gradualmente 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 gradually incidente incidente Incident, collegamento, collegamento Link, ferita, wound, ferita, wound Stupefacente, amazing Preoccuparsi, bother Preoccuparsi, bother Civile, civil Civile, civil Contentissimo Delighted Contentissimo Delighted Abilitare Enable Abilitare Enable Gusto Flavor Gusto Flavor Gradualmente Gradually Gradualmente Gradually Incidente Incident Incidente Incident Collegamento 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 Link Semplicemente Merely Semplicemente Merely Tuttavia Nevertheless Nevertheless Tuttavia Nevertheless Original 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 Persuadere Persuade Persuadere Persuade Ragionevole Ragionevole Reasonable Ragionevole Ragionevole Reasonable Grave Severe Grave Severe Minaccia Minaccia Threat Minaccia Threat Analizzare Analyze Analizzare Analyze Argilla Clay Argilla Clay Distanza Distance Distanza Distance Semplicemente Semplicemente Merely Tuttavia Tuttavia Nevertheless Nevertheless Originale Originale Original Persuadere Persuadere Persuade Ragionevole Ragionevole Reasonable Grave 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 Severe Minaccia Minaccia Threat Analizzare Analizzare Analyze Analyze argilla, argilla, clay, distanza, distanza, distance, semplicemente, merely, semplicemente, merely, tuttavia, nevertheless, tuttavia, nevertheless, originale, original, originale, original, persuadere, persuade, persuade, ragionevole, reasonable, ragionevole, reasonable, grave, severe, grave, severe, minaccia, threat, minaccia, threat, analizzare, analyze, analizzare, analyze, argilla, clay, argilla, clay, distanza, distance, distanza, distance, incontrare, encounter, incontrare, encounter, galleggiante, float, galleggiante, float, includere, include, includere, include, individuare, locate, individuare, locate, metodo, metodo, method, metodo, method, nucleare, nuclear, nucleare, nuclear, risultato, outcome, outcome, risultato, outcome, filosofia, philosophy, filosofia, philosophy, recente, recent, recente, recent, fonte, source, fonte, source, fonte, source, incontrare, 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 encounter, galleggiante, galleggiante, float, includere, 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 INCLUDE, INDIVIDUARE, INDIVIDUARE LOCATE, METODO, METODO METODE, NUCLEARE, NUCLEARE NUCLEARE RISULTATO RISULTATO OUTCOME FILOSOFIA FILOSOFIA PHILOSOFY RECENTE RECENTE RECENT FONTE FONTE SOURCE INCONTRARE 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 GALLEGGIANTE FLOUTE GALLEGGIANTE FLOUTE INCLUDERE INCLUDE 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 INDIVIDUARE LOCATE LOCATE INDIVIDUARE LOCATE METODO METODE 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 RISULTATO RISULTATO OUTCOME FILOSOFIA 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 RECENTE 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 FONTE SOURCE FONTE SOURCE COSÌ DAS COSÌ DAS INFASTIDIRE A NOI INFASTIDIRE A NOI SINO BREAST SINO BREAST COMBINARE COMBINE COMBINARE COMBINE DISTURBARE DISTURB DISTURBARE DISTURBARE INTERO ENTIRE INTERO ENTIRE FRANCO FRANK FRANCO FRANK INCREDIBILE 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 MINIMO MINIMUM MINIMO MINIMUM PRODUZIONE OUTPUT PRODUZIONE OUTPUT COSÌ COSÌ SENO SENO BREAST COMBINARE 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 COMBINE DISTURBARE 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 INTERO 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 FRANCO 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 FRANK INCREDIBILE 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 Minimo Minimo Minimum Produzione Produzione Output Così Das Così Das Infastidire Annoyer Infastidire Annoyer Seno Breast Seno Breast Combinare Combine Combinare Combine Disturbare Disturb Disturbare Disturb Intero Entire Intero Entire Franco Frank Franco Frank Incredibile Incredibile Incredible Incredible Minimo Minimum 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 Produzione. Output. Produzione. Output. Positivo. Positive. Positivo. Positive. Rifiuto. Refuse. Vanga. Spade. Aspetto. Appearance. Aspetto. Appearance. Fardello. Burden. Fardello. Burden. Dominare. Dominate. Dominare. Dominate. Fuga. Escape. Fuga. Escape. Frequente. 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 Individual. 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 Modern. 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 Positivo. Positivo. Positive. Rifiuto. Rifiuto. Refuse. Vanga. Vanga. Spade. Aspetto. Aspetto. Appearance. Fardello. Fardello. Burden. Dominare. Dominare. Dominate. Fuga. Fuga. Escape. Frequente. Frequente. Frequent. Individuale. Individual. Individual. Modern. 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 Positivo. Positive. Positivo. Positive. Rifiuto. Refuse. Rifiuto. Refuse. Vanga. Spade. Vanga. Spade. Aspetto. Appearance. Aspetto. Appearance. Fardello. Burden. Fardello. Burden. Dominare. Dominate. Dominare. Dominate. Fuga. Fuga. Escape. Frequente. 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 Individual. Individuale, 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 moderno, moderno, modern, complessivamente, overall, complessivamente, overall, possedere, possess, possedere, possess, rifiutare, reject, rifiutare, reject, stelo, stem, apprezzare, appreciate, apprezzare, appreciate, cespuglio, bush, cespuglio, bush, commettere, commit, commettere, commit, dramatic, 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 stabilire, establish, stabilire, establish, industria, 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 complessivamente, complessivamente, overall, possedere, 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 possess, rifiutare, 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 reject, stelo, stelo, stem, apprezzare, apprezzare, appreciate, cespuglio, cespuglio, bush, bush, commettere, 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 commit, dramatic, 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 stabilire, stabilire, establish, industria, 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 industry, complessivamente, overall, complessivamente, overall, possedere, possess, possedere, possess, possedere, possess, possedere, possess, rifiutare, reject, rifiutare, reject, stelo, stem, stelo, stem, stelo, stem, apprezzare, appreciate, apprezzare, appreciate, cespuglio, bush, cespuglio, Bush, cespuglio, bush, bush, commettere, commit, commettere, commit dramatico, dramatic, dramatico, dramatic stabilire, establish, stabilire, establish industria, industry, industria, industry morale, moral, morale, moral potenziale, potential, potenziale potenzial, religioso, religioso religioso, religioso strategia, strategy strategia, strategy approccio, approach approccio, approach comitato, committee comitato, committee polvere, dust polvere dust spese expense spese expense influenza influence influenza influence omicidio murder murder omicidio murder murder morale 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 moral potenziale potenziale potential è religioso è religioso è religioso strategia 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 approccio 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 comitato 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 polvere polvere dust spese spese expense influenza influenza influence omicidio omicidio murder morale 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 potenziale potential potenziale potenzial religioso religious religioso religious strategia strategy strategia strategy approccio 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 comitato committee comitato committee polvere dust polvere dust spese expense spese expense influenza influence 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 omicidio murder omicidio murder presenza presenta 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 fare affidamento allungare stretch allungare stretch sorgere arise sorgere arise arriguardato concerned arriguardato concerned iniziale initial iniziale initial impedire prevent impedire impedire prevent notevole notevole remarkable remarkable rigoroso strict rigoroso strict organizzare arrange organizzare arrange presenza presenta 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 presence fare affidamento fare affidamento allungare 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 stretch sorgere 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 arise arriguardato arriguardato concerned iniziale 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 initial impedire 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 prevent notevole notevole sorgere remarkable remarkable rigoroso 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 strict strict organizzare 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 arrange presenza presence presence Presenza, Presence, Fare affidamento, Rely, Fare affidamento, Rely, Allungare, Stretch, Allungare, Stretch, Sorgere, Arise, Arise, Arriguardato, Concerned, Iniziale, Initial, Iniziale, Impedire, Prevent, Impedire, Prevent, Notevole, Remarkable, Notevole, Remarkable, Rigoroso, Strict, Rigoroso, Strict, Organizzare, Arrange, Organizzare, Arrange, Fiducioso, Confident, Fiducioso, Confident, Ferire, Injure, Ferire, Injure, Rappresentare, Represent, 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 Stringa, String, String, Arresto, Arrest, Arresto, Conflitto, Conflict, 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 Interno, Inner, Interno, Inner, Richiesta, Request, Richiesta, Request, Striscia, Strip, Striscia, Strip, Atmosfera, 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 Fiducioso, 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 Confident, Ferire, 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 Injure, RAPRESENTARE RAPRESENTARE REPRESENT STRINGA STRINGA STRING ARRESTO ARRESTO ARREST CONFLITTO CONFLITTO CONFLICT INTERNO INTERNO INNER RICCHESTA RICCHESTA REQUEST STRISCHA STRISCHA STRIP ATMOSFERA ATMOSFERA ATMOSFERE ATMOSFERE INJURE RAPRESENTARE REPRESENT RAPRESENTARE REPRESENT STRINGA STRING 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 INTERNO INTERNO RICCHESTA richiesta, request, richiesta, request striscia, strip, striscia, strip atmosfera, atmosphere, atmosphere atmosphere, costante, constant costante, constant strumento, instrument strumento, instrument privato, private privato, private richiedere, require richiedere, require completo da uomo suit, completo da uomo suit attirare, attract attirare attract consumo consumption consumo consumption assicurazione insurance assicurazione insurance process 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 ricapitolare summarize ricapitolare summarize costante costante constant instrument strument instrument instrument privato privato private richiedere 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 Attirare Attract Consumo Assicurazione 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 Process Process Ricapitolare Summarize Costante Constant Costante Constant Strumento Instrument Instrument Private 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 Richiedere Require Richiedere Require Completo da uomo Suit Completo da uomo Suit Attirare Attract Attirare Attract Consumo Consumption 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 Assicurazione Insurance Assicurazione Insurance Process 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 Ricapitolare Summarize Ricapitolare Summarize Attraente Attractive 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 Interезж이슨 Interlles Inter Polsce Interval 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 crash, problema, issue, problema, issue, prodotto, product, prodotto, product, rispondere, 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 supporre, suppose, attraente, attraente, attractive, cottage, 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 intervallo, intervallo, interval, support, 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 pubblico, pubblico, audience, schianto, schianto, crash, problema, problema, issue, prodotto, prodotto, product, rispondere, rispondere, respond, supporre, supporre, suppose, attraente, attractive, attraente, attractive, cottage, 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 intervallo, interval, intervallo, interval, supporto support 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 pubblico audience pubblico audience schianto crash schianto crash problema issue problema issue prodotto product prodotto product rispondere respond rispondere respond supporre suppose supporre suppose automatico automatic automatic credito credito credit andare in pensione retire andare in pensione retire sopravvivere sopravvivere survive sopravvivere survive rivoluzione revoluzione critica criticism critica criticism Criticare. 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 Realizzare. Accomplish. Realizzare. Accomplish. Automatico. Automatic. Credito. Credito. Credit. Andare in pensione. Andare in pensione. Retire. Sopravvivere. Sopravvivere. Survive. Viale. Viale. Avenue. Crisi. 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 Rivoluzione. Rivoluzione. Revolution. Critica. Critica. Criticare. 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 Realizzare. Realizzare. Accomplish. Automatico. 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 Automatic. Credito. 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 Andare in pensione. Retire. Andare in pensione. Retire. Sopravvivere. Survive. Survive. Sopravvivere. Survive. Viale. Avenue. Viale. Avenue. Crisi. Crisis. Crisi. Crisis. Rivoluzione. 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 Revolution. Critica. Criticism. Critica. Criticare. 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 Criticize. Realizzare. Accomplish. Realizzare. Accomplish. Beneficiare. Benefit. Beneficiare. Benefit. Cosuale. Casual. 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 Delicato. Delicate. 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 Imbarazzare. Embarrass. Imbarazzare. Embarrass. Favola. Fable. Favola. Fable. Spazzatura. Garbage. Spazzatura. Garbage. Indifferente. Indifferent. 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 Allo stesso modo. Likewise. Allo stesso modo. Likewise. Umanità. Mankind. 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 Ronzino. Neg. Ronzino. Neg. Beneficiare. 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 Benefit. Casuale. Casuale. Casual. Delicato. Delicato. Delicate. Imbarazzare. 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 Embarrass. Favola. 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 Spezzatura. Spezzatura. Garbage. Indifferente. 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 Indifferent. Allo stesso modo. Allo stesso modo. Likewise. Umanità. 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 Mankind. Ronzino. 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 Neg. Beneficiare. Benefit. Beneficiare. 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 Delicato Delicate Delicate Imbarazzare Embarrass Imbarazzare Embarrass Favola Fable Favola Fable Spezzatura Garbage Spezzatura Garbage Indifferent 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 Allo stesso modo Likewise Allo stesso modo Likewise Humanità Mankind Humanità Mankind Ronzino Nag Ronzino Nag Architektura Architecture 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 Evidente Obvious Evidente Obvious Passivo Passive Passivo Passive Rarely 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 Impaurito Scared Impaurito Scared Timido Timid Timido Timid Visibile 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 Visible Appetito Appetite Appetito Appetite Stupire Astonish Astonish Stupire Astonish Biografia Biography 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 Architettura Architettura Architecture Evidente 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 Obvious Passivo Passivo Passive Raramente Rarely Rarely Impaurito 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 Scared Timido Timido Timid Visibile Visibile Visible Appetito Appetito Appetite Stupire Stupire Astonish Biografia Biografia Biography Architettura Architecture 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 Evidente Obvious Evidente Obvious Passivo Passive Passivo Passive Raramente Rarely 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 Impaurito Scared Impaurito Scared Timido Timid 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 Visibile Visible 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 Appetito Appetite Appetito Appetite Stupire Stupire Astonish Stupire Astonish Biografia Biography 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 Applaudire Clap Applaudire Clap Partire Depart Partire Depart Entusiasta Entusiasta Enthusiasta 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 Affascinante Fascinating Affascinante Fascinating Geografia Geography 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 Infantile Infant Infantile Infant Scuola Scuola Materna Kindergarten Scuola Materna Kindergarten Leale Loyal Leale Loyal Marino Marine Marino Marine Nazionalità Nationality Nazionalità Nationality Applaudire Applaudire Clap Partire Partire Depart Entusiasta Enthusiasta Enthusiastic Affascinante Affascinante Fascinating Geografia Geografia Geography Infantile Infantile Infant Scuola Materna Scuola Materna Kindergarten Leale Leale Loyal Marino Marino Marine Nazionalità Nazionalità Nationality Applaudire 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 Clap Partire Depart Partire Depart Marino Entusiasta Att cheated Schissk Inc. Entusiasta 志 Eh Fascinante Fantasta changing Ev�� Come Bu come g impire Imag half lel Animal Ou Geography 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 Infantile Infant Infant Scuola materna Kindergarten Scuola materna Kindergarten Leale Loyal Leale Loyal Marino Marine Marino Marine Nazionalità Nationality Nazionalità Nationality Estroverso Outgoing Estroverso Outgoing Arachide Peanut Arachide Peanut Reciclare Recycle Reciclare Recycle Studioso Studioso Scholar Studioso Scholar Fazzoletto di carta Tissue Fazzoletto di carta Tissue Visivo Visual Visual Visivo Visual Atleta Athlete Atleta Athlete Biologia Biology Biologia Biology Clima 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 Climate Dolce Dessert Dolce Dessert Estroverso Estroverso Outgoing Arachide Arachide Peanut Recycle Reciclare Reciclare Recycle Studioso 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 Scholar Fazzoletto di carta Fazzoletto di carta Tissue Visivo Visivo Visual Atleta Atleta Athlete Biologia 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 Biology Clima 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 Climate Dolce Dolce Dessert Dessert Estroverso Outgoing Estroverso Outgoing Arachide Peanut Arachide Peanut Riciclare Recycle Riciclare Recycle Recycle Studioso Studioso Scholar Studioso Scholar Scholar Fazzoletto di carta Tissue Fazzoletto di carta Tissue Fazzoletto di carta Visivo Visivo Visual Visivo Visivo Visual Atleta Athlete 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 Biologia Biology Biologia Biology Clima Clima Climate Clima Climate Climate Role 福 Dulce ples Dessert get flick minister mileage fox Bertac вид Green feed, innocente, innocent, innocente, innocent, lunare, lunar, lunare, lunar, personalità, personality, personalità, personality, semestre, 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 tratto, trait, tratto, trait, consapevole, aware, consapevole, aware, bolla, bubble, bolla, bubble, esausto, exhausted, esausto, exhausted, etico, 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 alimentazione, alimentazione, feed, innocente, innocente, innocent, lunare, lunare, lunar, personalità, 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 personality, semestre, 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 tratto, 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 trait, consapevole, consapevole, aware, bolla, bolla, bubble, esausto, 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 exhausted, etico, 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 alimentazione, feed, alimentazione, feed, alimentazione, feed, innocente, innocent, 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 lunare, lunar, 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 Personalità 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 Personality Semestre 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 Tratto Trait Tratto Trait Consapevole Aware Consapevole Aware Bolla Bubble Bolla Bubble Esausto Exhausted Exhausted Feroce Fierce Feroce Fierce Intelligente Intelligent Intelligente Intelligent Pietra miliare Milestone Pietra miliare Milestone Fisica Fisica Physics Fisica Physics Servitore Servant Servitore Servant Vitale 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 Entrare in collisione Collide Collide Entrare in collisione Collide Diretto Direct Diretto Direct Estinto Extinct Estinto Extinct Fluido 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 Feroce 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 Fierce Intelligente Intelligente Intelligent Pietra miliare Pietra miliare Milestone Fisica Fisica Physics Servitore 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 Vitale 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 Entrare in collisione Entrare in collisione Collide Diretto Diretto Direct Extinto Extinct Fluido Fluido Fluid Feroce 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 Fierce Intelligente Intelligent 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 Pietra miliare Milestone pietra miliare, milestone, fisica, physics, fisica, physics, servitore, servant, servitore, servant, vitale, vital, vitale, vital, entrare in collisione, collide, entrare in collisione, collide, diretto, direct, direct, estinto, extinct, estinto, extinct, fluido, fluid, fluido, fluid, invadere, invade, invadere, invade, poeta, poet, poeta, poet, solare, solar, solare, solar, volontario, volunteer, volontario, volunteer, combattere, combat, combattere, combat, diverso, diverse, diverso, diverse, fortunato, fortunate, fortunate, isolato, isolate, isolato, isolate, mito, myth, mito, myth, mito, myth, prezioso, precious, prezioso, precious, invadere, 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 poeta, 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 solare, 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 soleure, voluntario, volontario volunteer combattere combattere combat diverso diverso diverse fortunato fortunato fortunate isolato isolato isolate mito mito myth prezioso prezioso invadere invade invadere invade poeta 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 solare solar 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 volontario volunteer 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 combattere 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 diverso diverse diverso diverse fortunato fortunate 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 isolato isolate isolato isolate mito myth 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 prezioso precious prezioso precious concorrenza competition concorrenza competition annegare drown annegare drown inoltre furthermore inoltre furthermore comprendere comprehend comprehend comprendere comprehend dimastia dynasty dimastia dynasty specie species specie species cooperare cooperate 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 spettatore spectator spettatore spectator spectator cucumber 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 veloce swift veloce swift concorrenza concorrenza competition Annegare, annegare. Drown, inoltre, inoltre. Furthermore, comprendere, comprendere. Comprehend, dinastia, dinastia. Dynasty, specie, specie. Species, cooperare, cooperare. Cooperate, spettatore, spettatore. Spectator, cetriolo. Cucumber, veloce. Veloce, swift. Concorrenza, competition. Concorrenza, competition. Annegare, drown. Annegare, drown. Drown. Inoltre, furthermore. Inoltre, furthermore. Comprendere, comprehend. Comprehend. Comprendere. Comprehend. Comprehend. Dimastia. Dynasty. Dimastia. Dynasty. Specie. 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 Species. Cooperare. Cooperate. Cooperare. Spettatore. Spettatore. Spectator. Spectator. Cettrio. C Changingolo. Curiosity. Ciology. C perksa. Veloce. swift veloce swift spada sword spada sword sillaba syllable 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 simpatia sympathy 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 litigare quarrel litigare quarrel crudo raw crudo raw sacrificio sacrifice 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 lacrima tear lacrima tear unire unite unire unite veicolo vehicle veicolo vehicle onda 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 wave spada spada sword sillaba sillaba simpatia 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 litigare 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 quarrel crudo crudo raw raw sacrificio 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 lacrima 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 veicolo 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 onda onda wave, spada, sword, spada, sword sillaba, syllable, syllable simpatia, sympathy, sympathy litigare, quarrel, litigare, quarrel crudo, raw, crudo, raw sacrificio, sacrifice, sacrifice lacrima, tear, lacrima, tear unire, unite, unire, unite veicolo, vehicle, veicolo, vehicle onda, wave, onda, wave raggiungere, reach, raggiungere, reach sabbia, sand, sabbia, sand tuono, thunder, tuono, thunder salvo che, unless riferirsi, relate riferirsi, relate scala, scale, scala, scale minuscolo, tiny, minuscolo tiny, ala, wing, ala, wing affitto, rent, affitto, rent ricerca, search, ricerca, search raggiungere, raggiungere reach, sabbia, sabbia sand, tuono, tuono thunder, salvo che, salvo che riferirsi, riferirsi unless, riferirsi, riferirsi relate, scala, scala scale, minuscolo, minuscolo tiny, ala, ala wing, affitto, affitto rent, ricerca, ricerca search, raggiungere, reach raggiungere, reach sabbia, sand, sabbia sand, tuono, thunder tuono, thunder salvo che, unless salvo che, unless riferirsi, relate riferirsi, relate scala scale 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 minuscolo tiny tiny minuscolo tiny tiny ala wing ala wing affitto rent rent affitto rent ricerca search ricerca search search verso toward verso toward sostituire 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 replace guai guai trouble guai guai trouble responsabile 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 sparare shoot sparare shoot revisione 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 doccia shower doccia shower rischio risk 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 chiuso shut chiuso shut radice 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 root verso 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 toward sostituire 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 replace guai guai troppo responsabile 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 sparare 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 shoot revisione revisione ahon icki euro domenica m pró chiuso chiuso shut radice radice root verso toward verso toward sostituire replace sostituire replace guaglio trouble guaglio trouble responsabile responsible responsabile responsible sparare shoot sparare shoot revisione review revisione review doccia doccia shower doccia shower rischio risk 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 chiuso chiuso shut radice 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 root spazio space spazio space suggerire suggerire suggest suggerire suggest economico economico economic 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 considerevole considerable considerevo considerevole considerable pratico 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 practical pratico practical modesto modest modesto modest modesto modest inestimabile invaluable Inestimabile, Invaluable, Efficace, Effective, Efficace, Effective, Offendere, Offendere, Offend, Letteratura, Literature, Literature, Spazio, Spazio, Space, Suggerire, Suggerire, Suggest, Economico, Economico, Economic, Considerevole, Considerevole, Considerable, Pratico, Pratico, Modesto, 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 Modest, Inestimabile, Inestimabile, Invaluable, Efficace, Efficace, Effective, Offendere, Offendere, Offend, Letteratura, Letteratura, Literature, Spazio, Space, Spazio, Space, Suggerire, Suggest, Suggerire, Suggest, Economico, Economic, Economico, Economic, Considerevole, Considerable, Considerevole, Considerable, Pratico, Practical, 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 Pratico, Practical, Modesto, Modest, Modesto, Modest, Modesto, Modest, Inestimabile, Invaluable, Inestimabile Invaluable Efficace Effective Effective Offendere Offend Offendere Offend Letteratura Literature Literature Chiedere informazioni Inquire Chiedere informazioni Inquire Nonostante Despite Nonostante Despite Obiettivo Objective Obiettivo Definizione Definition Definizione Definition Alterare Alter Alterare Alter Atteggiamento Attitude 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 Riconoscere Acknowledge Riconoscere Acknowledge Indicare Indicate Indicate Finanziario Financially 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 nonostante, nonostante despite, obiettivo, obiettivo objective, definizione, definizione alterare, alterare alter, atteggiamento attitude, riconoscere acknowledge, indicare indicate, finanziario financial, subito, subito immediately chiedere informazioni inquire chiedere informazioni inquire nonostante despite, nonostante despite obiettivo objective obiettivo objective definizione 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 alterare alter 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 atteggiamento atteggiamento attitude riconoscere acknowledge riconoscere acknowledge acknowledge indicare indicate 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 finanziario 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 subito subito, immediately, subito, immediately, stato, state, stato, state, gamma, range, gamma, range, gancio, hook, gancio, hook, domestico, household, domestico, household, richiamare, recall, richiamare, recall, misericordia, mercy, misericordia, mercy, enorme, enormous, enorme, enormous, calcolare, calculate, calcolare, calculate, contrarre, contract, contrarre, contract, rigido, stiff, rigido, stiff, stato, stato, state, gamma, gamma, range, gancio, gancio, hook, domestico, domestico, household, richiamare, richiamare, recall, misericordia, misericordia, mercy, enorme, enorme, enormous, calcolare, calcolare, calculate, contrarre, contrarre, contract, rigido, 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 stiff, stato, state, stato, state, gamma, range, gamma, range, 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 gancio, hook, gancio, hook, gancio, hook, gancio, hook, domestico, household, household, domestico, household, archiamare, recall, richiamare, recall, riauire, Misericordia, mercy, misericordia, mercy Enorme, enormous, enorme, enormous Calcolare, calculate, calculate Contrarre, contract, contract Rigido, stiff, stiff Spazzare, sweep, spazzare, sweep Lotta, struggle Lotta, struggle Regolare, regulate Regolare, regulate Adeguato, adequate Adequate Abondanza Plenty Abondanza Plenty Legale Legal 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 Adattare Adapt Adattare Adapt Adottare Adott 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 Predire Predict Predire Predire ansia anxiety ansia anxiety spazzare spazzare sweep lotta lotta struggle regolare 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 adeguato adequate abbondanza plenty legal legal adattare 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 adottare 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 predire predire Predict ansia, ansia. Anxiety. Spazzare, sweep, spazzare, sweep. Lotta, struggle, lotta. Struggle, regolare, regulate, regolare, regulate. Adeguato, adequate, adequate. Adequate. Abbondanza, plenty, abbondanza. Plenty. Legale, legal, legal. Adattare, adapt, adapt. Adottare, adopt, adopt. Predire, predict. Predire, predict. Ansia, anxiety. Ansia, anxiety. Separato, separate. Separato, separate. Sicurezza, security. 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 Socio. Associate. Socio. Associate. Condutta. Conduct. Condutta. Conduct. Accusare. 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 Creatura. Creature. Creatura. Creature. Promuovere. Promote. Promuovere. Promote. Chimico. Chemical. Chimico. Chemical. Progredire. Advance. Progredire. Advance. Misurare. Measure. Misurare. Measure. Separato. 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 SICUREZZA. SICUREZZA. Security. SOCIAL. ASSOCIATE. CONDUTA. Conduct. Conduct. ACCUSARE. ACCUSARE. ACCUSE. CREATURA. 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 CREATURE. PROMUOVERE. PROMUOVERE. CHIMICO. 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 CHEMICO. PROGREDIRE. PROGREDIRE. ADVANCE. MISURARE. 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 SEPARATU. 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 SEPARATE. security, sicurezza, security socio, associate, socio, associate condutta, conduct, condutta, conduct accusare, accuse, accusare, accuse creatura, creature, creatura, creature promuovere, promote, promuovere, promote chimico, chemical, chemical progredire, advance progredire, advance misurare, measure, misurare measure pubblicazione, release pubblicazione, release materiale, material materiale, material istruire, instruct istruire, instruct fantasia, fancy fantasia, fancy attrezzatura equipment equipment attrezzatura equipment significato significance significato significance esporre expose esporre expose migliorare migliorare improve migliorare improve conseguentemente consequently conseguentemente consequently conform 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 pubblicazione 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 release materiale Materiale. Material. Istruire. Istruire. Instruct. Fantasia. Fantasia. Fancy. Attrezzatura. Attrezzatura. Equipment. Significato. Significato. Significance. Esporre. Esporre. Expose. Migliorare. Migliorare. Improve. Conseguentemente. Conseguentemente. Consequently. Conformarsi. Conformarsi. Conform. Pubblicazione. Release. Pubblicazione. Release. Materiale. Material. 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 Istruire. Instruct. Istruire. Instruct. fantasia, fancy, fantasia, fancy attrezzatura, equipment, attrezzatura, equipment significato, significance, significato significance, esporre, expose esporre, expose migliorare, improve migliorare, improve conseguentemente, consequently conseguentemente conseguentemente conformarsi conform conformarsi conform massa mass massa mass piuma feather piuma feather il male evil il male il male evil risolvere risolve risolvere risolve professare profess professare profess affare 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 organizzazione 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 organization dettaglio Detail, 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 Direzione, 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 Direction, Esecutivo, Executive, Esecutivo, Executive, Massa, Massa. Mass, Piuma, Piuma, Feather, Il Male, Il Male, Evil, Risolvere, Risolvere, Resolve, Professare, Professare, Profess, Affare, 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 Affair, Organizzazione, Organizzazione, Dettaglio, Detail, Detail, Direzione, Direzione, Direction, Esecutivo, Esecutivo, Executive, Massa, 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 Piuma, Feather, Piuma, Feather, Il Male, Evil, Il Male, Evil, Risolvere, Resolve, Risolvere, Resolve, Professare, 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 Affare, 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 organizzazione, organizzazione, dettaglio, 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 direzione, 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 esecutivo, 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 a disposizione, available, a disposizione, available, identità, identity, identità, identity, distinguere, distinguish, distinguere, distinguish, licenza, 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 bandire, ban, bandire, ban, organ, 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 ambizioso, ambitious, ambizioso, ambitious, povertà, poverty, povertà, poverty, estremamente, extremely, estremamente, extremely, temporaneo, Temporary, temporaneo, temporary, a disposizione, a disposizione, available, identità, identità, Identity, distinguere, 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 distinguish, licenza, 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 My sense, bandire, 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 ban, organ, organ, ambizioso, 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 ambitious, Povertà, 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 poverty, estremamente, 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 extremely, Temporaneo, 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 temporary, a disposizione, available, a disposizione, available, Identità, identity, identità, identity, Distinguere, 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 Licenza, my sense, licenza, licenza, my sense, bandire, ban, bandire, ban, bandire, ban, organo, organ, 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 ambizioso, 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 ambitious. povertà, poverty, povertà, poverty. extremamente, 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 temporaneo, temporary, temporaneo, temporary, sensibile, sensitive, sensibile, sensitive, occasione, occasion, occasion, esitare, hesitate, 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 pressione, pressure, pressione, pressure, agente, agent, agente, agent, oggetto, object, oggetto, object, cassapanca, settle, cassapanca, settle, indagare, investigate, sondaggio, survey, sondaggio, survey, sottoscrivi, submit, sottoscrivi, submit, sensibile, sensibile. sensitive, occasione, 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 occasion, esitare, esitare, hesitate, pressione, pressione, pressure, agente, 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 agent, agent, oggetto, oggetto, object, cassapanca, cassapanca, sottoscrivi, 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 submit, sensibile, sensitive, sensibile, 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 sensitive, φο感じ, sensibile, sensibile, occasion, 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 coinciden, esitare, hesitate, esitare, Hesitate Pressione Pressure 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 Agente Agent Agente Agent Oggetto Object Oggetto Object Cassapanca Settle Cassapanca Settle Indagare Investigate Indagare Investigate Sondaggio Survey Sondaggio Survey Sottoscrivi Submit Sottoscrivi Submit Passaggio Passage Passaggio Passage Eccezionale Outstanding Eccezionale Outstanding Interpretare Interpret Interpretare Interpret Trasferimento Transfer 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 Dichiarare Declare Dichiarare Declare Subire Undergo Subire Undergo Superare Superare Exceed Superare Exceed Contesto Context Contesto Context Assorbire Absorb Assorbire Absorb Emergere Emergere Emerge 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 Passaggio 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 Passage Eccezionale Eccezionale Outstanding Interpretare Interpretare Interpret Trasferimento Trasferimento Transfer Dichiarare Dichiarare Declare Subire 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 Undergo Superare Superare Exceed Contesto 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 Assorbire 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 Absorb Emergere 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 Emerge Passaggio Passage Passaggio Passage Eccezionale Eccezionale Outstanding Outstanding Eccezionale Outstanding Interpretare Interpret Interpret Interpretare Interpret Interpret Trasferimento Transfer Transfer Trasfer Transfer Dichiarare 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 Declare. Subire. Undergo. Subire. Undergo. Superare. Exceed. Superare. Exceed. Contesto. Context. Contesto. Contesto. Context. Assorbire. Absorb. Assorb. Absorb. Emergere. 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 Emerge. Accompagnare. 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 nominare appoint nominare appoint sufficiente sufficient sufficiente sufficient fondamentale fundamental fondamentale fundamental accordo accord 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 scoppiare burst scoppiare burst candidato candidate candidato candidate occhiata glance occhiata glance osare dare osare dare preciso accurate preciso accurate accompagnare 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 nominare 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 appoint sufficiente sufficiente fondamentale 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 accordo accordo accord Burst. Candidato. Candidato. Candidate. Occhiata. Occhiata. Glance. Osare. Osare. Dare. Preciso. Preciso. Accurate. Accompagnare. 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 Nominare. Appoint. Nominare. Appoint. Sufficiente. Sufficient. Sufficiente. Sufficient. Fondamentale. Fundamentale. Fundamentale. Fundamental. Accordo. Accord. Accordo. Accord. Scoppiare. Burst. Scoppiare. Burst. Candidato. Candidate. Candidato. Candidate. Occhiata. Clance. Occhiata. Clance. Osare. Dare. Osare. Dare. Preciso. Accurate. Preciso. Accurate. Bilancio. Budget. Bilancio. Budget. Capacità. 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 Alternativa. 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 Alternative. bastiame, kettle, bastiame, kettle, trovato, found, trovato, found, cessare, cease, cessare, cease, generoso, generous, generoso, generous, annual, annual, circostanza, circumstance, circostanza, circunstance, numerose, numerous, numerose, numerous, bilancio, bilancio, budget, capacità, capacità, alternativa, alternativa, alternative, bastiame, bastiame, kettle, trovato, trovato, found, cessare, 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 cease, generoso, generoso, generous, annuale, annual, annual, circostanza, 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 circumstance, numerose, numerose, numerous, bilancio, budget, bilancio, budget, capacità, capacity, capacità, capacity, Alternativa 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 Alternative Bastiamo Kettle Bastiamo Kettle Trovato Found Trovato Found Cesare Cease Cesare Cease Generoso Generous Generoso Generous Annual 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 Circumstance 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 Root Itinerario Root Sforzo Strain Sforzo Strain Fortuna Fortune Fortune Appello Appello Appeal Appello Appeal Catturare Capture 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 Dimostrare Demonstrate Dimostrare Diagnosticare Diagnose Diagnosticare Diagnose Diagnose inevitable, inevitabile, inevitable, corrotto, corrotto, corrupt, itinerario, itinerario, root, sforzo, sforzo. Strain, fortuna, fortuna, fortune, appello, appello, appeal, catturare, catturare, capture, dimostrare, dimostrare, demonstrate, diagnosticare, diagnosticare, diagnose, garanzia, garanzia, guarantee, inevitabile, inevitabile, inevitable, corrotto, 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 itinerario, root, itinerario, root, sforzo, strain, sforzo, strain, fortuna, fortune, fortuna, fortune, appello, appeal, appeal, appello, appeal, catturare, capture, catturare, capture, dimostrare, demonstrate, dimostrare, demonstrate, diagnosticare, diagnose, diagnosticare, diagnose, guarantee, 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 inevitabile, inevitable, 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 posare, lay, posare, lay, opposto, Opporsi. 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 Precedente. Previous. Precedente. Previous. Riforma. Riforma. Riform. Motivo. Motivo. Motive. Approvare. Approve. Approve. Adatto. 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 Richiesta. Claim. Richiesta. Claim. Investigatore. Detective. Investigatore. Detective. Essenziale. Essential. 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 Posare. Posare. Opporsi. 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 Previous. Riforma. Riforma. Reform. Motivo. Motivo. Motive. Approvare. Approvare. Approve. Adatto. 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 At. Richiesta. Richiesta. Claim. Investigatore. Investigatore. Detective. Detective. Essenziale. Essenziale. Essential. Posare. May. Posare. May. Opporsi. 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 Oppose. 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 Precedente. Previous. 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 Motivo. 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 Approvare. Approve. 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 Adatto. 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 claim a richiesta claim investigatore detective investigatore detective essential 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 vertical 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 desiderare long for desiderare long for neutro neutral neutral immenso immense immenso immense crollo collapse crollo collapse respingere dismiss respingere dismiss enfatizzare emphasize enfatizzare emphasize escludere exclude escludere exclude gravità gravity gravità gravity irritare irritate irritare irritate verticale vertical desiderare desiderare vertical desiderare desiderare long for neutro neutro neutral immenso immenso immense crollo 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 collapse respingere respingere dismiss enfatizzare enfatizzare emphasize emphasize escludere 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 exclude gravità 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 gravity irritare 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 irritate irritate verticale vertical verticale verticale vertical desiderare long for desiderare long for neutro, neutral, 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 immenso, immense, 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 crollo, collapse, crollo, collapse, respingere, dismiss, respingere, dismiss, enfatizzare, emphasize, enfatizzare, emphasize, escludere, exclude, escludere, exclude, gravità, gravity, gravità, gravity, irritare, irritate, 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 temperare, temper, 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 politica, policy, politica, policy, privare, deprive, privare, deprive, collega, colleague, collega, colleague, meritare, deserve, meritare, deserve, esterno, external, esterno, external, montare, assemble, montare, assemble, espandere, expand, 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 difetto, flaw, difetto, flaw, astronauta, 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 temperare, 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 politica, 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 policy, Sì, privare, privare. Deprive, collega, collega. Colleague, meritare, meritare. Deserve, esterno, esterno. External, montare, montare. Assemble, espandere, espandere. Expand, difetto, difetto. Flaw, astronauta. Astronauta. Astronaut. Temperare. Temper. Temperare. Temper. Politica. Policy. Politica. Policy. Privare. Deprive. Privare. Deprive. Collega. Colleague. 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 Meritare. Deserve. Meritare. Deserve. Esterno. External. Esterno. External. Montare. Assemble. Montare. Assemble. Espandere. Expand. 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 Difetto. Flaw. Difetto. Flaw. Astronauta. Astronaut. Astronauta. Astronaut. Nutrizione. Nutrition. Nutrizione. Nutrition. Benefico. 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 Comando. Comando. Command. Comando. Attraverso. Via. Attraverso. Via. Autorità. Authority. Autorità. Authority. Caratteristica. Characteristic. Caratteristica. Characteristic. Commento. Comment. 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 Fluente. Fluent. Fluente. Fluent. Insulto. Insult. Insulto. Insult. Artificial. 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 Nutrizione. Nutrizione. Nutrition. Benefico. Benefico. Beneficial Comando Comando Command Attraverso Attraverso Via Autorità Autorità Caratteristica Characteristic Comment Comment Fluente Fluent Insulto Insulto Insult Artificiale Artificial Artificial Nutrizione Nutrition Nutrizione Nutrition Benefico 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 Comando Command Comando Command Attraverso Via Attraverso Via Autorità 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 fluente, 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 fluent insulto, insult, insult artificiale, artificial, artificial dimettersi, resign, dimettersi, resign diviso, split, diviso, split tema, theme, tema, theme assumere, assume, assumere, assume comporre, compose, comporre, compose abitare, dwell, abitare, dwell credibile, credible, credibile credibile, concludere, conclude, concludere concludere, conclude, altrimenti otherwise, altrimenti otherwise, prosperare, prosper prosperare, prosper dimettersi, dimettersi dimettersi resign, diviso, diviso split, tema, tema theme, assumere, assumere assume, comporre, comporre, comporre compose, abitare, abitare dwell, credibile, credibile credibile, concludere, credibile credibile, concludere, concludere concludere, concludere conclude, altrimenti, altrimenti altrimenti otherwise, prosperare, prosperare dimettersi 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 resign diviso split diviso split tema theme tema theme theme assumere assume assume assumere assume assume comporre compose compose comporre compose abitare dwell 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 abitare dwell credibile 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 concludere conclude conclude concludere, conclude, altrimenti, otherwise, altrimenti, otherwise, prosperare, prosper, prosper, contribuire, contribute, contribuire, contribute, infine, eventually, probabile, likely, opportunità, opportunity, opportunità, opportunity, rurale, rural, rurale, rural, adempiere, fulfill, adempiere, fulfill, sospettare, suspect, sospettare, suspect, a causa di, due to, a causa di, due to, attuale, current, attuale, current, convenzionale, conventional, convenzionale, conventional, contribuire, contribuire, contribute, infine, infine, eventually, probabile, probabile, likely, opportunità, opportunità, opportunity, rurale, rurale, rural, adempiere, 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 fulfill, sospettare, sospettare, suspect, a causa di, a causa di, due to, attuale, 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 current, convenzionale, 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 contribuire, contribute, contribuire, contribute, contribuire, contribute, infine, eventually, infine, eventually, probabile, likely, probabile, likely, probabile, likely, opportunità, opportunity, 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 rurale, rural, rurale, rural, rural, adempiere, fulfill, adempiere, fulfill, sospettare, suspect, sospettare, suspect, a causa di, due to, due to, a causa di, due to, attuale, current, attuale, current, convenzionale, conventional, convenzionale, convenzionale, conventional, urbano, urban, urban, urbano, urban, dare la precedenza, yield, dare la precedenza, yield, quartiere, district, quartiere, district, salario, wage, salario, wage, coscienza, conscienza, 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 pertinente, relevant, pertinente, relevant, rovinare, spoil, rovinare, spoil, ricompensa, reward, ricompensa, reward, ricompensa, reward, critico, critical, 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 risentirsi di, risentirsi di, risent, risentirsi di, risent, urbano, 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 dar la precedenza, dare la precedenza, dare la precedenza, guilt, quartiere, quartiere district, salario salario wage, coscienza coscienza conscience, pertinente pertinente relevant, rovinare rovinare spoil, ricompensa ricompensa reward, critico critico risentirsi di risentirsi di resent urbano urban urbano urban dare la precedenza yield dare la precedenza yield quartiere district quartiere district salario wage salario wage coscienza conscience coscienza conscience pertinente relevant pertinente relevant rovinare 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 spoil ricompensa reward ricompensa reward critico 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 risentirsi di resent risentirsi di resent tenuta estate tenuta estate costantemente steadily costantemente steadily suola so suola so identificare identify identificare identify sacerdote priest sacerdote priest limitare restrict limitare restrict benessere welfare benessere welfare ritardo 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 delay ottenere obtain ottenere obtain corretto proper corretto proper tenuta tenuta estate costantemente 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 suola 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 so identificare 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 sacerdote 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 Welfare, ritardo, ritardo. Delay, ottenere, ottenere. Obtain, corretto, corretto. Proper, tenuta. Estate, tenuta. Estate, costantemente. Steadily, costantemente. Steadily, suola. So, suola. So, identificare. Identificare. Identify. Identificare. Identify. Sacerdote. Priest. Sacerdote. Priest. Limitare. Restrict. Limitare. Restrict. Benessere. Benessere. Welfare. Benessere. Welfare. Ritardo. Delay. Ritardo. Delay. Ottenere. Ottenere. Obtain. Ottenere. Obtain. Ottenere. Obtain. Vota. Osservazione. Remark. Osservazione. Remark. Proporre. Propose. Proporre. Propose. Vago. Vago. Bake. Vago. Bake. Fingere. Pretend. Fingere. Pretend. Alleviare. Relieve. Alleviare. Relieve. In parte. Partly. In parte. Partly. Destino. Fate. Destino. Fate. Ruotare. Revolve. Ruotare. Revolve. Abuso. Abuso. Vota. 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 Rate. Osservazione. Osservazione. Remark. Proporre. Proporre. Propose. Vago. Vago. Bake. Fingere. Fingere. Pretend. Alleviare. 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 Relieve. In parte. In parte. Partly. Destino. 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 Fate. Ruotare. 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 Revolve. Abuso. Abuse. Abuso. Abuso. Vota. Rate. Vuota. Uota. Rate. ini. Osservazione. Remark. Osservazione. Remark. proporre, propose, proporre, propose vago, bake, vago, bake fingere, pretend, fingere, pretend alleviare, relieve, alleviare, relieve in parte, partly, in parte, partly destino, fate, destino, fate ruotare, revolve, ruotare, revolve costoso, costly, costoso, costly rinviare, postpone, rinviare, postpone svanire, vanish, svanire, vanish schema, outline, schema, outline disturbo, disorder, disturbo, disorder competente, competente, competente unità, unity, unità, adeguata appropriate, adeguata, appropriate inattesa, expectant, inattesa, expectant sorvegliare, supervise, supervise sorvegliare, supervise costoso, costoso costoso, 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 costoso costoso, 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 costoso costoso, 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 costoso costoso, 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 costoso costoso, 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 costoso costoso, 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 costoso disturbo, disturbo, disorder, competente, competente, competent, unità, unità, unity, adeguata, adeguata, appropriate, inattesa, inattesa, expectant, sorvegliare, sorvegliare, supervise, costoso, costly, rinviare, postpone, rinviare, postpone, svanire, vanish, svanire, vanish, schema, outline, schema, outline, disturbo, disorder, disturbo, disorder, competente, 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 unità, unity, unità, unity, adeguata, appropriate, adeguata, appropriate, inattesa, expectant, inattesa, expectant, sorvegliare, supervise, sorvegliare, supervise, concedere, grant, concedere, grant, tendenza, tendency, tendenza, tendency, ipnosi, hypnosis, haecu lasers, astrolojia, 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 Astronomia. Astronomy. Duro. Harsh. Duro. Harsh. Abbigliamento. Garb. Abbigliamento. Garb. Fondersi. Merge. Fondersi. Merge. Traccia. Trace. Traccia. Trace. Prospettiva. Prospect. Prospettiva. Prospect. Concedere. Concedere. Grant. Tendenza. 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 Hypnosi. Hypnosi. Hypnosis. Astrologia. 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 Astronomia. Astronomia. Astronomy. Duro. Duro. Harsh. Abbigliamento. Abbigliamento. Garb. Fundersi. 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 Merge. Traccia. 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 Trace. Prospettiva. Prospettiva. Prospect. Concedere. Grant. Concedere. Grant. Tendenza. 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 Hypnosi. Hypnosis. Hypnosi. Hypnosis. Hypnosis. Astrologia. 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 Astronomia. Astronomy. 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 Duro. Harsh. Duro. Harsh. abbigliamento garb abbigliamento garb fondersi merge fondersi merge traccia trace traccia trace prospettiva prospect prospect zattera raft zattera raft vittima victim victim estendere extend estendere extend trascurare neglect trascurare frustrate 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 ristabilire restore ristabilire restore condividere share condividere share contrasto contrast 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 metafisico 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 infrastruttura, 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 zattera, zattera, raft, vittima, vittima, victim, estendere, estendere, extend, trascurare, trascurare, niplect, frustrare, frustrare, frustrate, ristabilire, ristabilire, restore, condividere, condividere, share, contrasto, contrasto, contrast, metafisico, metafisico, infrastruttura, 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 infrastrutture, zattera, raft, zattera, raft, vittima, victim, vittima, victim, estendere, extend, extend, trascurare, neglect, trascurare, neglect, frustrare, frustrate, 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 ristabilire, restore, ristabilire, condividere, share, condividere, share, condividere, share, contrasto, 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 metafisico, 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 infrastruttura, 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 Convenienza Convenienza Convenience Esplorare Explore Esplorare Explore Conversare Converse Conversare Converse Affermare Assert Affermare Assert Aggressione Aggression Aggression Dedurre Deduce Dedurre Deduce Indurre Indurre Induce Stravagante Extravagant Stravagante Extravagant Apparato Apparatus Apparato Apparatus Alloggio Accommodation Alloggio Accommodation Convenienza Convenienza Convenience Esplorare Esplorare Explore Conversare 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 Converse Affermare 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 Assert Aggressione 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 Aggression Dedurr. Deduce. Indurr. Indurr. Induce. Stravagante. Stravagante. Extravagant. Apparato. Apparato. Apparatus. Alloggio. Alloggio. Accommodation. Convenienza. Convenience. Convenienza. Convenience. Esplorare. Explore. Esplorare. Explore. Explore. Conversare. Converse. Conversare. Converse. Affermare. Assert. Affermare. Assert. Aggression. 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 Dedurr. Deduce. Dedurr. Deduce. deduce, indurre, induce, indurre, induce, stravagante, extravagant, stravagante, extravagant, apparato, apparatus, alloggio, accommodation, condensare, condense, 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 deviare, deflect, deviare, deflect, flettere, inflect, applausi, applause, applause, occupare, occupy, occupare, occupy, interazione, interaction, interazione, interaction, multiplo, multiple, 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 consegnare, deliver, consegnare, deliver, cremalliera, rock, cremalliera, rock, ottimista, optimistic, ottimista, optimistic, condensare, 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 condense, deviare, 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 deflect, flettere, flettere, inflate, applausi, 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 applause, occupare, occupare, occupy, interazione, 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 interaction, multiplo, multiplo, multiple, consegnare, consegnare, deliver, cremalliera, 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 rock, ottimista, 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 optimistic, condensare, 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 deviare, deflect, deviare, deflect, deviare, deflect, flettere, inflect, flettere, inflect, applausi, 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 occupare, occupare, occupare interazione, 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 multiplo, multiple, multiple, consegnare, deliver, consegnare, deliver, cremalliera, rock, cremalliera, rock, ottimista, optimistic, ottimista, optimistic, pessimismo, pessimism, pessimismo, pessimism, resistere, resist, resist, registrare, register, registrare, register, risiedere, reside, risiedere, reside, lunatico, moody, lunatico, moody, imbronciato, sulchi, imbronciato, sulchi, cicatrice, scar, cicatrice, scar, macello, slaughter, macello, slaughter, distorsione, sprain, distorsione, sprain, profumo, scent, profumo, scent, pessimismo, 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 resistere, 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 registrare, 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 register, risiedere, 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 reside, lunatico, lunatico, moody, imbronciato, imbronciato, sulchi, cicatrice, cicatrice. scar, macello, macello, slaughter, distorsione, distorsione, sprain, profumo, profumo, sent, pessimismo, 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 resistere, resist, resist, registrare, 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 risiedere, reside, risiedere, reside, lunatico, moody, lunatico, moody, imbronciato, sulchi, imbronciato, sulchi, cicatrice, scar, cicatrice, scar, macello, slaughter, macello, slaughter, distorsione, sprain, distorsione, sprain, profumo, sent, profumo, sent, sradicare, eradicate, sradicare, eradicate, sostanza, substance, sostanza, sostanza, substance, rumoroso, noisy, rumoroso, noisy, testimoniare, testify, testimoniare, testify, cavità, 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 stima, estimate, stima, estimate, respiro, gasp, respiro, gasp, bandiera, banner, bandiera, banner, graffiare, scratch, graffiare, scratch, scendere, scendere, descend, scendere, descend, sradicare, sradicare, eradicate, sostanza, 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 substance, rumoroso, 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 noisy, testimoniare, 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 testify, cavità, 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 cavity, stima, stima, estimate, respiro, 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 gasp, bandiera, bandiera, banner, graffiare, graffiare, scratch, scendere, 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 descend, sradicare, eradicate, sradicare, eradicate, sostanza, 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 substance, rumoroso, noisy, rumoroso, noisy, rumoroso, noisy, testimoniare, testify, testify, testi, testimoniare, testify, testi, testi, fai, cavità, caviti, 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 stima, estimate, stima, estimate, estimate, respiro, gasp, respiro, Gasp. Bandiera. Banner. Bandiera. Banner. Graffiare. Scratch. Graffiare. Scratch. Scendere. Descend. Scendere. Descend. Ereditare. Inherit. Ereditare. Inherit. Confessare. Confess. Confessare. Confess. Recomandare. Recommend. Recomandare. Recommend. Acrofobia. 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 Grattacielo. Skyscraper. Grattacielo. Skyscraper. Seconda mano. Second hand. Seconda mano. Second hand. Istituzione. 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 Istituto. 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 Brillante. brillante, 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 brilliant, raffinare, refine, raffinare, refine, ereditare, ereditare. Inherit, confessare, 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 raccomandare, recommend, acrofobia, acrofobia. Acrofobia, grattacielo, grattacielo, skyscraper, seconda mano, seconda mano, seconda mano, second hand, istituzione, istituzione. Istituto, istituto, istituto. Institute, brillante, brillante, brilliant, raffinare, raffinare. Refine, ereditare, inherit, ereditare, inherit, confessare, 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 confess. Raccomandare, recommend, raccomandare, recommend. Acrofobia, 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 acrofobia. Grattacielo, skyscraper, grattacielo, skyscraper. Seconda mano, second hand, seconda mano, second hand. Istituzione, institution, istituzione, institution. Istituto, institute, institute. Institute Brillante Brilliant Brillante Brilliant Raffinare Refine Raffinare Refine Greggio Crude Grigio Crude Lavoretto Chore Lavoretto Chore Analfabeta Illiterate Analfabeta Illiterate Situazione critica Plight Situazione critica Plight Donare Donate Donare Donate Corrispondere Correspond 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 Percepire Perceive Percepire Perceive Concepire Conceive Concepire Conceive Carestia Famine Carestia Famine Riparo Shelter Riparo Shelter Greggio Greggio Crude Crude mailing Lavoretto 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 Chore Analfabeta Analfabeta Lavoretto SITUAZIONE CRITICA SITUAZIONE CRITICA PLATE DONARE DONARE DONATE CORRISPONDERE CORRISPONDERE CORRESPOND PERCEPIRE PERCEIVE CONCEPIRE CONCEPIRE CONCEIVE CARISTIA CARISTIA FAMINE RIPARO RIPARO SHELTER GREGGIO CRUDE GREGGIO CRUDE LAVORETTO CHORE LAVORETTO CHORE ANALFABETA ILLITERATE ANALFABETA ILLITERATE SITUAZIONE CRITICA PLATE SITUAZIONE CRITICA PLATE DONARE DONATE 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 CONCEPIRE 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 CONCEIVE CONCEIVE FAMINE FAMINE CARISTIA CARISTIA FAMINE RIPARO SHELTER RIPARO SHELTER PRIVILEGIO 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 AMMINISTRARE ADMINISTRARE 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 IMMERGERE SUBMERGE IMMERGERE SUBMERGE OSTACOLO OBSTACOLO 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 CONVINCERE CONVINCE CONVINCERE CONVINCE PERSEGUIRE PROSECUTE PERSEGUIRE PROSECUTE UMILIARE HUMILIATE UMILIARE HUMILIATE UMILIATE HUMBLE UMILILE HUMBLE PROGRESSO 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 PROCEDURA PROCEDURE PROCEDURA PROCEDURE PRIVILEGIO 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 AMMINISTRARE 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 ADMINISTRARE IMMERGENTE IMMERGERE ILMERGERE IMMERGERE SUBMERCE OSTACOLO OSTACOLO IMMERGERE OSTACOLO USTACOLO Tenga IL MIGUANA OBSTACOLO prosecute, umiliare, umiliare humiliate, umile, umile humble, progresso, progresso progress, procedura, procedura procedure, privilegio privilege, privilegio privilege amministrare administer amministrare administer immergere submerge immergere submerge ostacolo obstacle ostacolo obstacle convincere convince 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 perseguire prosecute perseguire prosecute humiliare humiliate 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 humile humble humile humble progresso progress progresso progresso progress progresso progresso procedure procedura procedure processione procession processione procession procedere precede procedere precede precedere precede precede intelligenza intelligence intelligenza intelligence Intelletto. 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 Intellect. Conoscitivo. Cognitive. Conoscitivo. Cognitive. Paradosso. Paradox. Paradox. Affetto. Affection. Segmento. Segmento. Segment. Segregare. Segregate. Segregare. Segregate. Processione. Processione. Procession. Procedere. Procedere. Proceed. Precedere. Precedere. Proceed. Intelligenza. Intelligenza. Intelligence. Intelletto. Intelletto. Intellect. Conoscitivo. Conoscitivo. Cognitive. Paradosso. Paradosso. Paradox. Paradox. Affetto. Affetto. Affection. Segmento. Segmento. Segment. Segregare. Segregare. Segregate. Processione. Procession. Procession. Procedere. Proceed. Procedere. Proceed. Precedere. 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 Proceed. Precedere. Proceed. Intellect. Conoscitivo. Conoscitivo. Cognitive. Conoscitivo. Cognitive. Paradosso. Paradox. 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 Affetto. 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 Segmento. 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 Segment. Segregare. Segregate. Segregare. Segregate. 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 fusibile, fuse, fusibile, fuse, integrare, integrate, integrare, integrate, commerciale, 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 interrompere, interrupt, interrompere, interrupt, intervenire, intervene, intervenire, intervenire, interferire, interfere, ex, former, ex, former, riferito, reportedly, riferito, reportedly, immortale, immortal, immortale, immortal, vivace, brisk, vivace, brisk, fusibile, fusibile, fuse, integrare, integrare, integrate, commerciale, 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 interrompere, interrompere, interrupt, intervenire, intervenire, Intervene Interferire Interferire Interfere Ex Ex Former Riferito Riferito Reportedly Immortale Immortale Immortal Vivace Vivace Brisk Fusibile Fuse Fusibile Fuse Integrare Integrate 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 Commerciale Commercial Commerciale Commercial Interrumpere Interrupt Interrumpere Intervenire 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 Interferire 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 ex, former, ex, former riferito, reportedly, riferito, reportedly immortale, immortal, immortal vivace, brisk, vivace, brisk sollecitare, urge, sollecitare, urge territorio, territory, territorio, territory alien, alien, alien ingoiare, swallow, ingoiare, swallow statistica, statistics, statistica statistics travestimento, disguise, travestimento disguise herbivore, herbivore, herbivore carnivore, carnivore, carnivore carnivore frentumare, shatter, frentumare shatter, spargimento scatter, spargimento scatter, sollecitare sollecitare urge, territorio territorio territory, alieno alien ingoiare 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 statistica statistica statistics travestimento travestimento disguise erbivore erbivore herbivore carnivore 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 frantumare frantumare shatter spargimento spargimento scatter sollecitare urge sollecitare urge territorio territory territorio territorio alieno alien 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 ingoiare swallow ingoiare swallow statistica statistics statistics travestimento disguise travestimento disguise erbivore herbivore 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 carnivore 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 frentumare shatter frentumare shatter spargimento scatter spargimento scatter. Satellitare. Satellite. Satellitare. Satellite. Scarso. Scarce. Scarso. Scarce. Prejudizio. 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 Inclusivo. Inclusive. Inclusive. Exclusivo. Exclusive. Derivare. Derive. Derivare. Derive. Primer. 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 Che soffre di mal d'aria. Airsick. Che soffre di mal d'aria. Airsick. Dispari. Odd. Dispari. Odd. Ispirare. Inspire. Ispirare. Inspire. Satellitare. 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 Satellite. Scarso. Scarso. Scarce. Pregiudizio. Pregiudizio. Prejudice. Inclusivo. Inclusivo. Inclusive. Exclusivo. Exclusivo. Exclusive. Derivare. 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 Derive. Primer. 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 Che soffre di mal d'aria. Che soffre di mal d'aria. Ersick. Dispari. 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 Odd. Ispirare. Ispirare. Inspire. Satellitare. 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 Satellite. Scarso. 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 Pregiudizio. Prejudizio. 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 inclusivo, inclusive, inclusivo, inclusive esclusivo, exclusive, esclusivo, exclusive derivare, derive, derivare, derive primer, primer, primer che soffre di mal d'aria? airsick che soffre di mal d'aria? airsick dispari, odd, dispari, odd ispirare, inspire, inspire scadere, expire scadere, expire respirare, respire respire, respirare cospirare, conspire cospirare, conspire sudare, perspire perspire aspirare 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 aspire pietà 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 pity ripido steep ripido steep pendenza incline pendenza incline declino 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 decline pedone pedestrian pedone pedestrian scadere scadere, scadere expire, respirare, respirare respire, cospirare, cospirare conspire, sudare, sudare perspire, aspirare aspire, pietà pity, ripido steep, pendenza incline, declino decline, pedone pedestrian scadere, expire, spire expire, respire, respire respire, respire cospirare, conspire, conspire conspire, sudare, perspire perspire, perspire aspirare, aspire, aspirare pietà, pietà pietà, pietà pietà ripido, steep ripido, steep pendenza, incline pendenza, incline declino, decline declino, decline pedone, pedestrian pedone, pedestrian venditore, venditore ambulante pedale, venditore ambulante pedale, pedagogy, pedagogy pedagogy, pedagogy pedagogy, discussione discussione debate discussione debate controvertere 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 controvert controversia dispute però e contro però e contro però e contro però e contro pros and cons colpa blame colpa blame preda preda pre complemento complement complemento complement identico identical identico identical identical venditore ambulante venditore ambulante pedler, pedagogia Pedagogia Pedagogy Discussione Discussione Debate Controvertere Controvertere Controvert Controversia Controversia Dispute Però e contro Però e contro Pros and cons Colpa Colpa Blame Preda Preda Prey Complemento Complemento Complement Identico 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 Venditore ambulante Peddler Venditore ambulante Peddler Pedagogia Pedagogy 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 Controverti Controvertere Controvert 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 Controversia Dispute Controversia Dispute Perra e contro Pros and cons. Pro e contro. Pros and cons. Colpa. Blame. Colpa. Blame. Preda. Prey. Preda. Prey. Complemento. Compliment. Complemento. Compliment. Identico. Identical. Identico. Identical. Agitare. Stir. Agitare. Stir. Adhesivo. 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 Sculecciare. Spank. Sculecciare. Spank. Dispetto. Mischief. Dispetto. Mischief. Disciplina. Discipline. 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 Discepolo. Disciple. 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 Riserva. Reserve. Riserva. Reserve. Conservare. Conserve. Conservare. conserve, conserva, preserve, conserva, preserve, impermeabile, waterproof, impermeabile, waterproof, agitare, agitare. stir, adesivo, adesivo, adhesive, sculecciare, sculecciare, spank, dispetto, dispetto. mischief, disciplina, disciplina, discipline, discepolo, discepolo, disciple, riserva, riserva. reserve, conservare, conservare, conserve, conserva, conserva, preserve, impermeabile, impermeabile. waterproof, agitare, stir, agitare, stir, adesivo, adhesive, adesivo, adhesive, sculecciare, sculecciare, spank, sculecciare, spank, dispetto, mischief, dispetto, mischief, disciplina, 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 discipline, discepolo, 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 disciple, riserva, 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 conservare, conserve, conservare, conserve, conserva, preserve, conserva, preserve, impermeabile, waterproof, impermeabile, waterproof, etica, etics, etica, etics, tremare, tremble, tremare, tremble, brivido, shiver, brivido, shiver, supremo, supreme, supremo, supreme, miserabile, miserable, miserable, spaventare, startle, spaventare, startle, assicurare, insure, assicurare, insure, depositare, deposit, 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 ritirarsi, withdraw, ritirarsi, withdraw, prova, trial, prova, trial, etica, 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 etics, tremare, tremare, tremble, brivido, brivido, shiver, supremo, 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 supreme, miserabile, miserabile, miserable, spaventare, spaventare, startle, assicurare, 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 insure, depositare, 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 deposit, ritirarsi, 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 withdraw, prova, prova, więci Adaptimile. democracy Trial Etica Ethics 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 Tremare Tremble Tremare Tremble Brivido Shiver Brivido Shiver Supremo Supreme Supremo Supreme Miserabile Miserable Miserabile Miserable Spaventare Startle Spaventare Startle Assicurare Assicurare Insure Depositare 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 Deposit Retirarsi Withdraw Retirarsi Withdraw Prova Trial Prova Trial Si vergogna Ashamed Si vergogna Ashamed Raccogliere Raccogliere Reap Raccogliere Vasino Potty Vasino Potty Zangola Churn Zangola Zangola Churn Trascinare Drag Trascinare Drag Ruscello Brook Ruscello Brook Avversario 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 Opponent Avversario Mostra Exhibit Mostra Exhibit Exhibit Vietare Prohibit Vietare Prohibit Prohibit Pianura Pianura Plain Pianura Plain Si vergogna Si vergogna Si vergogna Ashamed Raccogliere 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 Reap Vasino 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 Potty Zangola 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 Churn Trascinare Trascinare Drag Ruscello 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 Brook Avversario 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 Opponent Mostra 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 Exhibit Vietare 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 Prohibit Pianura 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 Plain Si vergogna Ashamed Ashamed Si vergogna Ashamed Raccogliere Reap Raccogliere Reap Raccogliere Vasino Potty Vasino Potty Zangola Churn Zangola Bic Trascinare Drag Trascinare Drag Trascinare Ruscello Broke Ruscello Broke Avversario avversario, opponent, avversario, opponent mostra, exhibit, mostra, exhibit vietare, prohibit, vietare, prohibit pianura plane, pianura plane sospetto suspicious sospetto suspicious chinarsi stoop chinarsi stoop gobba hunchback svelare reveal nascondere canso nascondere canso torrente torrent torrente torrent fulmine lightning fulmine lightning balbettare stammer balbettare stammer altare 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 alter alternato alternate alternato alternate sospetto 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 suspicious sospetto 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 sfum fulmine sospetto, suspicious, sospetto, suspicious, chinarsi, stoop, chinarsi, stoop, gobba, hunchback, gobba, hunchback. svelare, reveal, svelare, reveal, nascondere, conceal, nascondere, conceal, torrente, torrent, torrent, torrent. fulmine, lightning, fulmine, lightning. balbettare, stammer, balbettare, stammer. altare, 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 alternato, alternate, alternate, prole, offspring, prole, offspring, antico, antique, antico, antique. asse, axis, asse, axis. simmetria, symmetry, simmetria, symmetry, antipatia, antipathy, antipatia, antipathy. sinonimo, synonym, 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 anonimo, anonymous, anonimo, anonymous, sintetizzare, synthesize, sintetizzare, synthesize, solstizio, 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 concentrarsi, concentrate, concentrate, concentrarsi, concentrate, prole, prole. offspring, antico, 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 antique, asse, asse, axis. simmetria, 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 symmetry, antipatia, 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 antipathy, sinonimo, sinonimo, synonym, anonimo, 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 antipatia, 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 ant Concentrate Prole Offspring Prole Offspring Antico Antique Antico Antique Asse Axis Axis Symmetria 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 Antipatia Antipathy Antipatia Antipathy Sinonimo Synonym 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 Anonimo Anonymous Anonimo Anonymous Sintetizzare Synthesize Synthetizzare Synthesize Solstizio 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 Solstice Concentrarsi Concentrate Concentrarsi Concentrate Allegare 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 Attach Attach Eseguire Execute Eseguire Execute Synthetizzare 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 laurea breve, bachelor, laurea breve, bachelor, spione, sneak, spione, sneak, cuocere in camicia, poach, cuocere in camicia, poach, cumulo di rifiuti, dump, cumulo di rifiuti, dump, mazzo, bunch, mazzo, bunch, allegare, allegare, attach, eseguire, eseguire, execute, sano di mente, sano di mente, sane, svanire, svanire, feint, rimborso, rimborso, refund, laurea breve, laurea breve, bachelor, spione, spione, sneak, cuocere in camicia, cuocere in camicia, poach, cumulo di rifiuti, cumulo di rifiuti, dump, mazzo, mazzo, bunch, allegare, attach, allegare, attach, eseguire, execute, eseguire, execute, sano di mente, sane, sano di mente, sane, svanire, faint, svanire, faint, rimborso, refund, rinborso, refund, laurea breve, bachelor, laurea breve, bachelor, spione, sneak, spione, sneak, cuocere in camicia, poach, cuocere in camicia, poach, cumulo di rifiuti, dump, cumulo di rifiuti, dump, mazzo, bunch, mazzo, bunch, corona, wreath, corona, wreath, corridoio, aisle, corridoio, aisle, cimitero, cemetery, cimitero, cemetery, acrobazia, acrobatics, acrobazia, acrobatics, consiglio, counsel, consiglio, counsel, mucchio, pile, mucchio, pile, furioso, furious, furioso, furious, propietà, property, propietà, property, spruzzo, splash, spruzzo, splash, vortice, whirl, vortice, whirl, corona, corona, wreath, corridoio, corridoio, aisle, cimitero, cimitero, cemetery, acrobazia, acrobazia, acrobatics, consiglio, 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 mucchio, mucchio, pile, furioso, furioso, eerie, propietà, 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 property, spruzzo, spruzzo, splash, vortice, vortice, whirl, corona, wreath, corona, wreath, corridoio, aisle, corridoio, aisle, cimitero, cemetery, cimitero, cemetery, acrobazia, acrobatics, acrobazia, acrobatics, consiglio, council, consiglio, council, mucchio, pile, mucchio, pile, furioso, eerie, furioso, eerie, propietà, property, propietà, property, spruzzo, spruzzo, splash, spruzzo, splash, vortice, whirl, vortice, whirl, fallito, bankrupt, fallito, bankrupt, sostituto, substitute, substitute, sostituto, substitute, illuminare, illuminate, illuminare, illuminate, relitto, rec, relitto, rec, curriculum vite, résumé, résumé, curriculum vite, résumé, abbreviazione, shorthand, abbreviazione, shorthand, comprensione, grasp, comprensione, grasp, ritenere, deem, ritenere, deem, lusingare, flutter, lusingare, flutter, premuroso, considerate, premuroso, considerate, fallito, fallito, bankrupt, sostituto, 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 illuminare, illuminare, illuminate, relitto, relitto, curriculum vite, curriculum vite, curriculum vite, résumé, abbreviazione, abbreviazione, shorthand, comprensione, comprensione, ritenere, grasp, ritenere, ritenere, deem, lusingare, lusingare, flutter, premuroso, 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 considerate, fallito, bankrupt, fallito, bankrupt, sostituto, substitute, sostituto, substitute, illuminare, illuminate, illuminare, illuminate, relitto, relitto, rec, relitto, rec, curriculum vite, résumé, curriculum vite, résumé, abbreviazione, shorthand, abbreviazione, shorthand, comprensione, grasp, comprensione, grasp, ritenere, ritenere, deem, ritenere, deem, lusingare, flutter, lusingare, flutter, premuroso, considerate, premuroso, considerate, aritmetica, arithmetica, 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 uguagliare, equate, uguagliare, equate, passeggiare, stroll, passeggiare, stroll, strisciare, crawl, strisciare, crawl, nutrire, nurture, nutrire, nurture, sostenere, sustain, sostenere, sustain, forno, furnace, forno, furnace, vulnerabile, vulnerable, vulnerabile, vulnerable, manipolare, manipulate, manipulate, igiene, sanitation, sanitation, igiene, sanitation, arithmetica, arithmetica, arithmetic, uguagliare, uguagliare, equate, passeggiare, passeggiare, strisciare, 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 nutrire, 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 nurture, sostenere, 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 forno, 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 furnace, vulnerabile, vulnerable, vulnerable, manipolare, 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 igiene, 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 sanitation, arithmetica, arithmetica, arithmetic, arithmetic, uguagliare, equate, uguagliare, equate, passeggiare, stroll, passeggiare, stroll, strisciare, crawl, strisciare, crawl, nutrire, nurture, nutrire, nurture, nurture, sostenere, sustaining, sostenere, sustain, forno, furnace, forno, furnace, vulnerabile, vulnerable, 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 Manipolare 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 Manipulate Igiene Sanitation Igiene Sanitation Acuto Acute Acuto Acute Adjacente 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 Aggiornare Adjourn Adorare Adorare Adore Advent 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 Adverso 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 Affliggere Afflict Afflick Afflict Affluent Affluent affluent, aggravare, aggravate, aggravate, malattia, ailment, malattia, ailment, acuto, acuto. Adiacente, adjacent, aggiornare, aggiornare, adorare, adorare. Adore, avvento, avvento, advent, avverso, avverso, adverse, affliggere, affliggere. Afflict, affluente, affluente, affluent, aggravare, aggravare. Aggravate, malattia, malattia, ailment, acuto, acute, acuto, acute. Adiacente, adjacent, adjacent, aggiornare, adjourn, aggiornare, adjourn. Adorare, adore, adore, adore. Adorare, adore. Advent, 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 advent. Advent, avverso, adverse, avverso, adverse. Affliggere, afflict, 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 affluente. Affluent, affluent, affluent. Affluent, affluent. Aggravare, aggravate, aggravare. Malattia, ailment, malattia. Malattia, ailment. Anatomia, anatomy. Anatomia, anatomy. Anatomy, aneddoto. Anecdote, aneddoto. Aneddoto. Anecdote. Anmientare. Annihilate. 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 Acquario. Aquarium. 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 Arbitrario. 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 Archeologia Arteria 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 Arterite Arthritis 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 Salita Ascent Attribuire Ascribe Anatomia Anatomy Anecdoto Anecdote Anientare Anientare Annihilate Acquario Acquario Aquarium Arbitrario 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 Archeologia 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 Archeology Arteria Arteria Artery Arthrite Arthrite Arthritis Salita Salita Ascent Attribuire Attribuire Ascribe Anatomia Anatomy Anatomia Anatomy Aneddoto Anecdote Aneddoto Anecdote Annientare Annihilate Annihilate Aquario Aquarium Acquario Aquarium Arbitrario Arbitrary Arbitrario Arbitrary Archeologia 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 Archeology Arteria Arteria Artery Arteria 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 Arthritis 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 Arteria Arteria Assassinate. Assalto. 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 Attributo. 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 Valanga. Avalanche. Valanga. Avalanche. Deflettore. Baffle. Deflettore. Baffle. Barometro. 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 Fermuta. Barter. Fermuta. Barter. Disorientare. Bewilder. Disorientare. Bewilder. Brullo. Bleak. Brullo. Bleak. Abbaglio. Blunder. Abbaglio. Blunder. Assassinare. Assassinare. Assassinate. Assalto. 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 Attributo. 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 Valanga. Valanga. Avalanche. Deflettore. Deflettore. Baffle. Baffle. Barometro. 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 Fermuta. Fermuta. Barter. Disorientare. Disorientare. Orientare. Bewilder. Bewilder. Brullo. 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 Bleak. Abbaglio. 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 Blunder. Assassinare. Assassinate. Assassinare. Assassinate. Assalto. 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 Attributo. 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 Attribute. valanga, avalanche, valanga, avalanche deflettore, baffle, deflettore, baffle barometro, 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 barometro permuta, barter, permuta, barter disorientare, bewilder, disorientare, bewilder brullo, bleak, brullo, bleak abbaglio, blunder, abbaglio, blunder vantarsi, brag, vantarsi, brag sfondamento, breakthrough, sfondamento breakthrough ciglio, brink, ciglio, brink livido, bruise, livido, bruise carezza, caress, carezza, caress catalizzatore, catalyst catalizzatore, catalyst celebrità, celebrity, celebrità celebrity soffocare choke soffocare choke ridacchiare chuckle chuckle ridacchiare chuckle grappolo cluster grappolo cluster grappolo vantarsi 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 break breakthrough ciglio ciglio brink livido livido bruise carezza carezza caress catalizzatore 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 celebrità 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 soffocare soffocare choco choco ridacchiare choco ridacchiare choco choco grappolo grappolo cluster vantarsi bragg vantarsi vantarsi Brag Sfondamento Breakthrough Sfondamento Breakthrough Ciglio Brink Ciglio Brink Livido Bruise Livido Bruise Carezza Caress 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 Catalizzatore Catalyst Catalyst Celebrità Celebrity Celebrità Celebrity Soffocare Choke Soffocare Choke Ridacchiare Chuckle Ridacchiare Chuckle Grappolo Cluster Grappolo Cluster Compassione Compassion Compassione Compassion Console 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 Conspicuous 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 Conspirazione Conspiracy Conspirazione Conspiracy sbigottimento, consternation, sbigottimento, consternation, costituire, constitute, costituire, constitute, disprezzo, contempt, disprezzo, contempt, convocare, convene, convocare, convene, contraffazione, counterfeit, contraffazione, counterfeit, crampo, cramp, cramp, compassione, compassione. Compassion, console, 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 cospicuo, cospicuo, conspicuous, cospirazione, cospirazione, conspiracy, sbigottimento, sbigottimento, consternation, costituire, costituire, constitute, disprezzo, disprezzo, contempt, convocare, convocare, convene, contraffazione, contraffazione, counterfeit, crampo, crampo, cramp, Compassione, compassion, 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 console, console, cospicuo, conspicuous, cospicuo, conspicuous, cospirazione, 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 conspiracy, sbigottimento, consternation, sbigottimento, consternation, sbigottimento, consternation, costituire, constitute, costituire, constitute, disprezzo, contempt, disprezzo, contempt, disprezzo, contempt, convocare, convene, convocare, convene, contraffazione, counterfeit, contraffazione, counterfeit, crampo, crampo, cramp, credo, creed, credo, creed, colpevole, culprit, colpevole, culprit, frenare, curb, frenare, curb, pugnale, dagger, sfidare, defy, defy, esaurire, deplete, esaurire, deplete, dermatologo, dermatologist, dermatologo, dermatologist, deteriorarsi, deteriorate, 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 diagnosi, diagnosis, diagnosi, diagnosis, diluire, Dilute, diluire, dilute, credo, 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 colpevole, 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 culprit, frenare, frenare, curb, pugnale, pugnale, dagger, sfidare, sfidare, defy, esaurire, esaurire, Deplete, dermatologo, dermatologo, dermatologist, deteriorarsi, deteriorarsi, deteriorate, diagnosi, diagnosi, Diagnosis, diluire, diluire, dilute, credo, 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 colpevole, colprete, colpevole, colprete, Frenare, curb, frenare, curb, pugnale, dagger, pugnale, dagger, sfidare, defy, sfidare, defy, Esaurire, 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 deplete, dermatologo, dermatologist, dermatologo, DERMATOLOGIST DETERIORARSI DETERIORATE DETERIORARSI DETERIORATE DIAGNOSI DIAGNOSIS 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 DILUIRE DILUTE DISCERNERE DISCERNERE DISCERN DISPOSIZIONE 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 DISSERTATION DISSERTATION DISTOGLIERE DIVERT DISTOGLIERE DIVERT TRISTE TRISTE DREARY TRISTE DREARY DUBBIOS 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 DIMINUIRE DIWENDO DIVIDO DIMINUIRE RIFLUSSO EBB riflusso ebb eccentrico eccentric eccentrico eccentric elaborare elaborate elaborare elaborate discernere discernere discern disposizione disposizione disposition dissertazione dissertazione dissertation distogliere distogliere divert triste triste dreary dubbioso dubbioso dubious diminuire diminuire dwindle riflusso riflusso ebb eccentrico eccentrico eccentric elaborare elaborare discerne discerne discern discerne disposizione disposition disposizione Disposition Dissertazione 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 Distogliere Divert Distogliere Divert Triste Dreary Triste Dreary Dubbioso Dubious Dubious Diminuire Dwindle Dwindle Riflusso Ebb Riflusso Ebb Eccentrico Eccentric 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 Elaborare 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 Emancipazione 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 Accrescere Enhance Accrescere Enhance Infigliare Entangle Entangle Intitolare Intitolare Entitle Intitolare Entitle Epidemico Epidemic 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 Eradic Eradicality Eradicazione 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 Emancipi Eradicazione Eludere. Evade. Scavare. Excavate. Scavare. Excavate. Emancipazione. Emancipazione. Emancipation. Accrescere. Accrescere. Enhance. Infigliare. Infigliare. Entangle. Intitolare. Intitolare. Entitle. Epidemico. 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 Eradicazione. Eradicazione. Eradication. Illogio. Illogio. Eulogy. Evacuare. Evacuare. Evacuate. Eludere. Eludere. Evade. Scavare. Scavare. Excavate. Emancipazione. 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 Accrescere. Enhance. Accrescere. Enhance. Intigliare. Intigliare. Entangle. Intigliare. Entangle. Intitolare. Entitle. Intitolare. Entitle. Epidemico. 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 Eradicazione. Eradication. Eradicazione. Eradication. illogio eulogy evacuare evacuate evacuate eludere evade evade scavare excavate scavare excavate capriccio far capriccio far fattibile feasible fattibile feasible impresa feet fluttuazione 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 nemico foe foe pollame foul pollame foul frode fraud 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 frigido frigid frigido frigid geometria geometry geometria geometry geometry gigantesco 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 capriccio Capriccio Far Fattibile Fattibile Fisbo Impresa Impresa Fitch Fluttuazione Fluttuazione Fluttuation Nemico Nemico Fow Pollame Pollame Fowl Fraude Fraude Fraud Frigido Frigido Frigid Geometria Geometria Geometry Gigantesco Gigantesco Capriccio Capriccio Fad Capriccio Fad Fattibile Feasible Fattibile Feasible Imprese Imprese Feat Feat Un Caf JUNE Fluttuazione Fluctuation tee Fluttuation Helique nemico nemico pollame pollame frode frigido frigid geometria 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 gigantesco gigantic gigantesco gigantic nocciolo gist nocciolo gist rindiare growl rindiare growl molestare harass molestare harass gerarchia hierarchy gerarchia hierarchy divertente hilarious divertente hilarious ipotesi hypothesis ipotesi hypothesis imminente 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 improvvisare improvise improvvisare improvise impudente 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 infliggere inflect infliggere inflect nocciolo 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 gist rindiare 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 growl molestare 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 harass gerarchia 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 divertente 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 imminente imminente improvvisare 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 impudente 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 infligere infliggere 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 nocciolo gest nocciolo gest rindiare growl rindiare growl molestare harass molestare harass gerarchia hierarchy gerarchia hierarchy divertente hilarious divertente hilarious ipotesi hypothesis ipotesi hypothesis imminente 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 improvvisare improvise improvise impudente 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 infliggere inflict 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 inhalare inhale inhalare inhale curioso inquisitive curioso inquisitive iscrizione inscription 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 insomnia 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 isolare insulate isolare insulate intangibile intangible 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 intestino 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 intricato intricate intricato intricate mettere a rebentaglio jeopardize mettere a rebentaglio jeopardize giovanile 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 inalare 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 inhale curioso curioso inquisitive iscrizione iscrizione insomnia insomnia isolare isolare insulate intangibile intangibile Intangible Intestino Intestino Intestine Intricato Intricato Intricate Mettere a rebentaglio Mettere a rebentaglio Jeopardize Giovanile Giovanile Juvenile Inalare Inhale Inalare Inhale Curioso Inquisitive Curioso Inquisitive Iscrizione Inscription Insomnia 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 Isolare Insulate Isolare Insulate Intangibile Intangible Intangibile Intangible Intestino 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 Intricato Intricate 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 Mettere a rebentaglio Jeopardize Mettere a rebentaglio Jeopardize Giovanile Gioveno Giovanile Gioveno Rapire Kidnap Kidnap Lamento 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 Lament Sontuoso Lavish Sontuoso Lavish Legittimo Legittimo Legitimate Legittimo Legitimate Letale Lethal Letale Lethal Elevato Lofty Elevato Lofty Longitudine Longitudine Longitude Adescare Lure Adescare Lure Ammonire Admonish Ammonire Admonish Anestesia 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 Rapire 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 Kidnap Lamento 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 Lament Sontuoso Sontuoso Lavish Legittimo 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 longitude addescare lure ammonire admonish anestesia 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 rapire kidnap rapire kidnap lamento lament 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 sontuoso lavish sontuoso lavish legittimo legitimate legittimo legitimate letale lethal letale lethal elevato lofty elevato lofty longitudine longitude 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 ammonire admonish ammonire admonish anesthesia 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 magnifico magnifico magnificent magnifico magnificent ingrandire magnify ingrandire magnify maligno malicious maligno malicious manovra maneuver manifesto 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 manifest manuale manual manuale manual massacro massacre Massacre. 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 Mediare. Mediate. Mediare. Mediate. Meditare. Meditate. Meditare. Meditate. Meticoloso, meticulous, meticulous, magnifico, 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 magnificent, ingrandire, ingrandire, magnify, maligno, malicious, manobra, manobra, manoeuvre, manifesto, manifesto, manifest, manuale, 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 massacro, massacro, massacre, mediare, mediare, mediate, meditare, meditare, meditate, Meticoloso, meticoloso, meticulous, magnifico, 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 ingrandire, Magnify, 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 maligno, malicious, maligno, malicious, Manoobra, manoeuvre, manoeuvre, manifesto, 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 manifest, manuale, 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 massacro, massacre, massacro, massacre mediare, mediate, mediate meditare, meditate, meditare, meditate meticoloso, meticulous tritare, mints, tritare mints, disavventura, mishap mishap, mitigare, mitigate mitigate, mitigate importante, momentous importante, momentous mutuo, mortgage, mutuo mortgage affoso, muggy mummia, mummy mummia, mummy comunale, municipal comunale, municipal cattiva, nasty cattiva, nasty notificare, notify notificare notify tritare tritare mints disavventura disavventura mishap mitigare mitigare mitigate mitigate importante importante momentous mutuo mutuo mortgage affoso affoso mutuo muggy mummia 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 mummy comunale comunale municipal cattiva cattiva nasty notificare notificare notify tritare mints tritare mints disavventura mishap disavventura mishap mitigare mitigate mitigare mitigate importante momentous importante momentous mutuo mortgage mortgage mutuo mortgage affoso muggy affoso muggy mummia mummy mummia mummy comunale comunale municipal comunale municipal cattiva nasty cattiva nasty nasty notificare notify notificare notify notify famigerato notorious famigerato notorious famigerato novizio novice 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 juramento oath oath juramento oath ignaro oblivious oblivious ignaro oblivious oblivious obsceno obscene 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 Oscuro. Obscuro. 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 Orchidea. Orchid. Orchidea. Orchid. Ortodosso. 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 Ansimante. Panting. Ansimante. Panting. Famigerato. Famigerato. Notorious. Novizio. Novizio. Novus. Remo. Remo. Or. Giuramento. Giuramento. Oath. Ignaro. Ignaro. Oblivious. Osceno. Osceno. Obscene. Oscuro. Oscuro. Obscuro. Orchidea. Orchidea. Orchid. Ortodosso. Ortodosso. Orthodox. Ansimante. Ansimante. Panting. Famigerato. Notorious. Famigerato. Notorious. Novizio. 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 Remo. Remo. Orr. Remo. Orr. Giuramento. Oath. Giuramento. Oath. Ignaro. Oblivious. Ignaro. Oblivious. osceno. obscene. obscene. oscuro. obscure. oscuro. obscure. orchidea. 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 orchid. ortodosso. orthodox. ortodosso. orthodox. ansimante. pansimante. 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 penisola. peninsula. penisola. peninsula. pertica. perch. pertica. perch. perpetual. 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 perseguitare. persecute. perseguitare. persecute. fio. pious. fio. pious. colpire. poke. colpire. poke. polline. pollen. polline. pollen. ritrarre. portray. ritrarre. portray. portray. precario. precarious. precario. precarious. precipitazione. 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 precipitation. penisola. penisola. Touca. peninsula. perch. pertica. perch. perpetuo. perpetuo. Perpetual Perseguitare Perseguitare Persecute Fio Fio Pious Colpire Colpire Pog Polline Polline Pollen Ritrarre Ritrarre Portray Precario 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 Precipitazione Precipitazione Precipitation Penisola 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 Pertica Perge Perge Perch Perpetual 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 Perseguitare Persecute Perseguitare Persecute Pio Pious Pio Pious Colpire Poke Colpire Poke Polline Pollen Polline Ritrarre Ritrarre Portray Ritrarre Portray Pricario Precario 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 Precipitazione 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 Predatore Predator Predatore Predator Prevalente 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 Procrastinare Procrastinate Procrastinare Procrastinate Spegnere Quench Spegnere Quench Coda Cue Coda Cue Radiazione Radiation Radiazione Radicale Radical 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 Razionale Rational Razionale Rational Recessione Recession Recessione Recession Reciproco Reciproco Predatore Predator Prevalente Prevalente Procrastinare Procrastinare Procrastinate Spegnere Spegnere Quench Coda Coda Q Radiazione Radiazione Radiation Radicale Radical Radical Razionale Razionale Rational Recessione Recessione Recession Reciproco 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 Predatore Predator Predatore Predator Prevalente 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 Procrastinare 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 Q. Coda. Q. Radiazione. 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 Radicale. Radicale. Radical. Razzionale. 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 Razzino. Recessione. Recession. Reciproco. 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 Reciprocal, spericolato, reckless, spericolato, reckless, fare conti, reckon, fare conti, reckon, riconciliare, reconcile, riconciliare, reconcile, rettangolare, rectangular, rectangular, mandato, warrant, mandato, warrant, strano, weird, strano, weird, ira, wrath, ira, wrath, ritornello, refrain, ritornello, refrain, rallegrarsi, rejoice, rallegrarsi, rejoice, rimettere, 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 spericolato, spericolato, reckless, fare conti, fare conti, Recon, riconciliare, riconciliare, reconcile, rettangolare, rettangolare, rectangular, mandato, mandato, Warrant, strano, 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 weird, ira, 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 wrath, ritornello, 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 refrain, rallegrarsi, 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 rejoice, rimettere, rimettere, Spericolato, reckless, spericolato, reckless, fare conti, reckon, fare conti, reckon, riconciliare, reconcile, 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 rettangolare, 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 rectangular, mandato, warrant, mandato, warrant, warrant, strano, weird, strano, weird ira, wrath, ira, wrath ritornello, refrain, ritornello, refrain rallegrarsi, rejoice, rallegrarsi rejoice rimettere, remit, rimettere, remit rimprovero, reproach, rimprovero risoluto, resolute, risoluto resolute, storta, retort, storta retort, retorica, rhetoric saluto, salute, saluto salute, sanzione, sanzione sanitario, sanitario sarcastic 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 saturare saturate saturare saturate bruciatura scorge scorge bruciatura scorge rimprovero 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 ripoach risoluto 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 storta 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 Sanctio, sanitario, sanitario, sarcastico, sarcastico, saturare, saturare, saturate, bruciatura, bruciatura, scorch, rimprovero, ripoach, risoluto, resolute, risoluto, resolute. Storta, retort, retorica, rhetoric, retorica, rhetoric. Saluto, salute, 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 sanzione, sanction, sanzione, sanction. Sanitario, sanitary, sanitario, sanitary. Sarcastico, sarcastic, sarcastic, saturare, saturate, saturare, saturate. Bruciatura, scorch, bruciatura, scorch, segregazione, segregation, segregation. Segregazione, squallido, shabby, squallido, shabby. Sinistro, sinister, sinistro, sinister. Cranio, scull, cranio, scull. Contrabbandare, smuggle, contrabbandare. Smuggle, ringhio, snarl, ringhio, snarl. Sobrio, sobrio, sober, sobrio, sober. Speculare, speculate, speculare. Speculate, spontaneo, spontaneous. Spontaneo, spontaneo, spontaneous. Germuglio, sprout, germuglio, sprout. Segregazione, segregazione. Segregation, squallido, squallido. Shabby, sinistro, sinistro. Sinister, cranio, cranio. Skull, contrabandare, contrabandare. Smuggle, ringhio, ringhio. Snarl, sobrio, sobrio. Sober, speculare. Speculare. Speculate, spontaneo, spontaneo. Spontaneo. Spontaneous, germuglio, germuglio. Sprout, segregazione. Segregation, segregazione. Segregation. Squallido. Shabby, squallido. Shabby. Sinistro. Sinister. Sinistro. Sinister. Cranio. Cranio. Skull. Cranio. Skull. Contrabandare. Smuggle. Contrabandare. Smuggle. Ringhio. Snarl. Ringhio. Snarl. Sobrio. Sobrio. Sober. Sobrio. Sober. Speculare. Speculate. Speculare. Speculate. Spontaneo. Spontaneous. Spontaneo. Spontaneo. Germuglio. Sprout. Germuglio. Sprout. Stagnante. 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 Stantio. Stale. Stale. Stantio. Stale. Stereotipo. Stereotype. Stereotipo. Stereotype. Sostanziale. Substantial. Sostanziale. Substantial. Provvisorio. Provvisorio. Tentative. Provvisorio. Tentative. Testamento. Testament. Testamento. Testament. Pulsare. Throb. Pulsare. Throb. Trono. Thrown. Throne. Thrown. Throne. Throng. Folla. Throng. Spinta. Thrust. Spinta. Thrust. Stagnante. Stagnante. Stagnant. Stanzio. Stale. Stereotipo. Stereotype. Sostanziale. Sostanziale. Substantial. Provvisorio. Provvisorio. Tentative. Testamento. Testamento. Testament. Pulsare. Pulsare. Throb. Throno. Throne. Folla. Folla. Throne. Spinta. Spinta. Thrust. Stagnante. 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 Stanzio. Stale. Stale. Stereotipo. Stereotype. Stereotipo. Stereotype. Sostanziale. Substantial. Sostanziale. Substantial. Provvisorio. Tentative. Provvisorio. Tentative. Testamento. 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 Pulsare. Pulsare. Throb. Pulsare. Throb. Trono. Throne. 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 Folla. Throng. Folla. Thrang. Throng. Throng. Spinta. Thrust. Spinta. Thrust. Inclinazione. Tilt. Inclinazione. Tilt. Tormento. Torment. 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 Tossico. Toxic. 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 Tranquillo. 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 Tranquil. Transizione. Transition. Transition. Filo. Tread. Filo. Tread. Trettato. Treaty. Trettato. Treaty. Tiranno. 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 Tyrant. Ulcera. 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 Velocità. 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 Inclinazione. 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 Tilt. Tormento. Tormento. Torment. Tossico. Tossico. Toxic. Tranquillo. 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 Transizione. Transizione. Transition. Filo. Filo. Tread. Trattato. Trattato. Treaty. Tiranno. Tiranno. Tyrant. Ulcera. Ulcera. Ulcer. Velocità. Velocità. Velocity. Inclinazione. Tilt. Tilt. Inclinazione. Tilt. Tilt. Tormento. Torment. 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 Tossico. Toxic. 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 Tranquillo. Tranquillo Tranquil Transizione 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 Transition Filo Tread Filo Tread Trattato Treaty Trattato Treaty Tiranno Tyrant Tiranno Tyrant Ulcera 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 Ulcer Velocità Velocity Velocità Velocity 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 Velocity